In queste puntate, Plan Chiase, Comuns senza autonomia, Nico Pepe, viert l'an academic, une magle verde per sburtare l'ecologia, gli appuntamenti delle settimane. Il plan regionale per Chiase è stato al centro di un incontro in manea dal comune di Udin per spiegare i pericoli che corrono i comuni, veduto che le norme approvate a Trieste e vanno a mudare tutte le linee approvate dal plan regolatore. Il principio di autonomia dei comuni è quindi avvoltato, tal non di una liberalizzazione che fa passare per cocai che fin come hanno lavorato per rispetto delle norme di tutela e di qualità urbane, per non far crescere in maniera indiscriminata il consumo di territori e l'edilizia senza brenis. Le possibilità di slargamento delle chiasi e delle strutture eccoleranno di fatto in maniera compagna su tutto il territorio della regione, non lasciando nessun potere ai comuni di scegliere molto intrecciare di sviluppo delle loro comunità. Gli amministratori non si sentono di diventare un brenis parziali fatti di altri e anche perché la convegna ha avuto un grom di adesioni. Tanto il sito sia il giusto Partignile, il salone del Parlamento a Gistiel, all'estate cambiata e l'inquinto si è da volta al Palamostra che è un lavoro più grande e all'estate buono di tenere dentro i duci. L'approfondimento alla piattaforma da urde relazioni dal sindaco Onsel e dall'assessore pianificazione Maria Grazia Santoro, ma anche di un magistrato del Corte dei Conti, Andrea Baldanza, del professore di urbanistica all'Università di Trieste Paola Di Biagi e dal vice coordinatore dell'Associazione dei Comuni Italiani Fabio Refrigeri. A Udin, le nuove norme e risi di fare in fum il lavoro sui limiti mettuti per l'altezza degli edifici, roba che era stata domandata con forza dai cittadini. Si è creata con una bella cerimonia la scuola dell'Accademia di Arte Drammatica della città di Udin, intitolata a Nico Pepe. Adunque la vertidura dall'anno si è serata in visita il corso per i giovani attori che l'anno passato si sono diplomati e che comunque vanno di fronte al mistero in un settore purtroppo penalizzato di un lavoro di tagli ai finanziamenti e di una crisi di pubblico non è facile di passare. In tutto caso, la loro preparazione si è già ormai potuta vedere in una versione dal Sium di un ignot di mia città di Shakespeare, curata di Claudio De Maglio, che è stata buona di Empla il Teatro Ignouf, e che la scuola furlana di teatri è di una delle più buone e preseate d'Italia, non si vede anche di esinis e di esinis di domandis, arrivati per chi ha parte alle selezioni per entrate accademie, dove che sono potuti iscriversi, dove 15 fantasmi che vengono par da bon di tutta Italia. La selezione che verrà affrontata ai 3 anni di corso è un lavoro duro. Più o meno la metà degli arlei si molle per strade, ma che si diplomano fin come e lavorano in tutto il mondo al teatro e dal cinema, e la formazione che hanno avuto è poi un lavoro. Si chiama Green Spot Festival, per Furlan Festival de Magle Verde. È il nome di un'iniziativa che si è da volta al visionario e che vuole sburtare fin da sua prima edizione via le coscienze di troppo covente rispetto all'ambiente e riscuviergi la sua bellezza a partire dai giornati più giovani. L'idea è che di esplorare i temi di ecologia attraverso il linguaggio fresco e dinamico di pubblicità sociale. Perché il Green Spot ha immaniato una delle più interessanti rassegne vedute in questo settore, la mostra internazionale sulle pubblicità socio-ambientali, ma anche proiezioni dedicate ai studenti e altri laboratori e appuntamenti per viaggi un new Troy che almeno è verso di un ambiente più netto e di una vita più sana. Utopie? Per sicuro, se non si scomincia dai comportamenti individuali, non si va di nessuna banda. La mostra, opera di associazione Act Responsible, si potrà avviare fino al 4 di dicembre ogni dì da 3 mesi da pomeriggio ai 10 di sera. Un primo spazio ha veduto confrontarsi con 4 scuole in un concorso per realizzazione proprio di un spot sociale che ha veduto arrivare al primo posto il Liceo Magrini di Glemone e il Percotto di Udin. I laboratori di formazione per giovani grafici e registi e l'hanno riproponuti anche a Lavigny. Gli appuntamenti delle settimane. Inaugurazione delle mostre collettive Calende per il 2010 e Caleidoscopio per il 2010, martedì 1 di dicembre ai 6 di sera, delle sedi delle quarte e delle seste circoscrizioni,
in via Pradaman e a San Paolo di San Suat. Concerto e orchestra Luigi Cherubini con la direzione del Gran Riccardo Muti. Sabato e 5 di dicembre a Snufma con un quarto di sera al Teatro Ignuf. Concerto di solidarietà, ma non vedete nel cielo, in collaborazione con l'associazione Musicisti Tre Venezie. Sabato e 5 di dicembre a Snufma con un quarto al Palamostra. Con vigne sul testamento biologico e la fin de vite, con la partecipazione di Beppino Englaro. Domenica 6 di dicembre, de Snuf e Mia Buinore al Teatro Ignuf.